È una Sicilia che si allontana sempre più dalle regioni più virtuose del paese, quella che emerge dalle rilevazioni dell'Istat sul mercato del lavoro. Il tasso di disoccupazione si riduce in tutte le aree territoriali del paese, ma i divari rimangono accentuati nel mezzogiorno, il 19%, e quasi 3 volte quello del nord, il 7%, e circa il doppio di quello del centro, il 10%. Fra le 5 province con tasso di disoccupazione molto alto c'è anche Agrigento. Segnali di ripresa si registrano lentamente a Palermo, Siracusa e Caltanissetta, dove la disoccupazione diminuisce di oltre 2 punti. A Ragusa ed Agrigento la riduzione è compresa tra lo 0 e il meno 2%. Una triste realtà che ci vede purtroppo fanalino di coda per una regione come la nostra che si allontana sempre di più dalle regioni più virtuose del paese. Una situazione che vede una fotografia senza una regia ben chiara, con aree dove cresce la disoccupazione ed altre leggera ripresa rispetto all'anno precedente, ma comunque con performance al di sotto della media del paese. Trapani, Messina ed Enna in negativo, dove la disoccupazione aumenta di oltre 2 punti, mentre una leggera crescita a Catania. Nelle città di Palermo la disoccupazione diminuisce, mentre aumenta a Messina e Catania. Sul versante del tasso di occupazione, 8 province si collocano nella fascia più bassa, ben distante dal range più alto che riguarda le province più virtuose del paese. Tra queste solo Ragusa si trova nella fascia migliore.